Mamma non so più quel capriccioso ragaccino che sgridavi sempre per il suo fare di ricchino Perfettamente assortiti, filiforme, dalle movenze misurate e nobili, scaltro e opportuno l'uno, tarchiato, sguaiato, caciarone e un po' stolto l'altro. Franco Franchi e Ciccio Ingrassia, come nelle più belle storie d'amore, si incontrano per caso giovanissimi nei vicoli di Palermo. E' quella spontaneità tutta sicula, il patrimonio di una delle coppie comiche più riuscite. Impossibile non essere contagiati dalla risata inesauribile di Franco Franchi nel restare impassibili alle facce attonite ed eloquenti di Ciccio. La loro comicità, molto fisica, demenziale a volte, è un successo assicurato. Così sempre in coppie due girano molti film, definiti prima come bimmovie e poi rivalutati. Perché dormi con gli stivali? Perché col cappotto si soda! Ma proprio come i più grandi amori, arriva la crisi. Se Ciccio Ingrassia, e lo ripeto ancora una volta, si sente in condizioni di fare ancora il lavoro con me, io sono felicissimo. Ciccio Ingrassia! Magicamente Baudo riesce a farli tornare insieme, un momento importante che condividono con il loro pubblico, che li segue in programmi tv di successo fino alla prematura e triste scomparsa di Franco Franchi nel 1992.